Allora, stai su? Apri davanti, chiudi dietro, blocchi seconda Chiudi dietro, non parte Faccio frenato, ci lasciamo, appunto Allora, eh! Eh! Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Allora, guardate un po' di destra Allora, guardate un po' di destra Tutto sotto? Tutto sotto, ok, perfetto Perfetto Bravo, ok Ok, ok Bravo, bravo Grazie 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 Ah beh no, le ho mica guardato quelle forse